Rappresenta un enorme punto di crisi, rappresenta un punto di rottura naturalmente, rappresenta un'ingiustizia ingiustificabile che non ha senso se non appunto nell'ottica di quello di cui abbiamo detto durante l'incontro, cioè nell'ottica di proteggere un potere segreto dallo scrutinio pubblico, da qualunque scrutinio pubblico. Questo non è esattamente il modo in cui si governa in democrazia naturalmente, non si chiama spia un giornalista che scopre delle cose vere che non si vorrebbero scoperte naturalmente, si piuttosto discute l'opportunità dei contenuti, non si discute la persona o la si diffama e se ne distrugge la vita per oltre un decennio, perché questo è quello che è stato, quindi rappresenta purtroppo un grande problema, soprattutto oggi, un caso come quello di Assange, perché è un enorme potenziale alleato di tutti i dittatori che vogliono continuamente farci pensare, sbagliando secondo me molto, che tanto tutto e così fanno tutti, cioè che la democrazia e i regimi sono la stessa cosa. È molto difficile dare torto a qualcuno che ti viene a dire allora Assange, quando dici che Putin è molto cattivo e lo è, perché è un dittatore che si comporta come dittatori e uccide, incarcera e reprime il dissenso ai giornalisti. Purtroppo è vero che il caso Assange è un caso che non è tipico, non è adatto a una democrazia, è un caso che dovrebbe essere risolto di modo che noi tutti possiamo dire effettivamente guardate le cose qui vanno diversamente, qui c'è lo Stato di diritto, qui c'è la legge, qui ci sono i diritti umani. Se si lascia una persona di questo tipo che ha svelato cose così importanti morire per un decennio e lo si lascia finire negli Stati Uniti dove rischia 175 anni di carcere, di morire in carcere fondamentalmente, questo non è un bel messaggio per le nostre democrazie.